SEMIFINALI DEL TORNEO SSL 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 PER QUANTO BRAVO STORNEO Z 시간이 SEMIFINALI DEL TORNEO SSL Ok, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Godo Bravo, la devo anticipare Guardate, tanto c'è arrivato io Boh, ragazzi, è impossibile, te lo giuro Impossibile Sono un secondo incredibile Faccio la pesnuz Mi ha bumpato, purtroppo Sono fuori posizione per il bump O per fortuna l'ho toccata, ma è gollo stesso, lo dico io Bella parata Non so perché era posizionato così di merda Devo rischiare di prendere il suo gol in maniera proprio stupida Oh, ancora che mi bampa Mamma mia, è la terza volta, ve lo giuro Non riesco a ruotare, per niente Hanno tutta una ruotazione loro strana, non si capisce niente Mi trovo sempre sempre in difficoltà Allisciato Ma guarda sto coglione Ok, vedi, snuz, vazzala Bravo L'anticipo io appena questa palla diventa pericolosa Ora Easy, saltare il primo Snuz, me la passi? No, ovviamente, ti pare Questo lo bumpiamo così facciamo Girare bene il team Non dovrebbe essere una palla difficile da difendere Esatto Mi metto sul secondo palo aspettando subito Sluzz, non fare cose strane È facile perché Ok, bravo Voleva bumparmi, non ce l'ha fatta Questa qui ce l'ho visto La butto alta Mate No Non capisco un cazzo Voglio tirarla più alta possibile avanti Codo Ho 30 di boost Fingiamo di andarci e poi facciamo un bel tocco del cazzo Andiamo a prendere il boost 540 spawn E non è spagnato No, ha spagnato Tirato Vabbè, fa l'intercipenza il nostro compagno Traversa A posto 2 a 2, minchia ragazzi Che partita strana Mamma mia Veramente difficile da gestire 2 a 2 29 secondi E andiamo Ci facciamo un grande follow-in Vai, Snuz, va Andiamo a vincere sto game Così andiamo direttamente nella finale del torneo Fake Go, Doc, Angul Bravo Ti prego, Snuz Mettila in mezzo Però Ehi Fake sotto La buttiamo dietro E bumpiamo A posto Open Grande, Kido Che mi ha letto Bravissimo, cazzo 12 secondi E siamo in vantaggio Di un gol 3 a 2 Dai, qua siamo stati bravissimi Non si può dire niente Finalmente Se non mi hanno lasciato giocare, cazzo Seguiamo Bravo, Snuz Non posso bumpare Kido sarà facile Pur se non ce l'ho Ci sono io qua Ok Preflip Poco se la butto alto E bumpiamo il portiere Niente, non l'ho preso Kido Che cazzo prejampa Non c'è andata, Snuz Ok, fuori, fuori, fuori Va bene, va bene GG Ci vengono direttamente in finale Partire abbastanza semplice Verso la fine Un bacione di forza a Benevento Epic La top Dipende che top è aperto Esistono Vabbè, esistono le top diverse Qui sono da stim Posso dire che ho fatto un gol incredibile? Guarda il gol, guarda Reset fake al primo E tiro sul secondo in faccia proprio Bellissimo questo Grazie a tutti Grazie a tutti